Comunque te lo volevo dire, cucini veramente molto bene, a quando la prossima cena? Grazie a tutti! Piacere, Chiara! Piacere! Mamma mia, questi si appescono i peli dal naso? Cioè, è inguardabile, medico, toglitele a me le peli dal naso! No, poi vedi che voglio averle ragazze, per questo è il mio fratello. Amore, questa sera, sesso selvaggia. Adoro. Cazzo? L'ho inviato a papà? Ciao! Ciao! Piacere, Chiara! Molto piacere! Non vedo l'ora di conoscerti. Sì, ogni anno stessa storia, con l'anno di Martina ci ripresentiamo, sì, sono sempre io. Non vedo l'ora di conoscerti, non vedo l'ora di conoscerti. Non vedo l'ora di conoscerti! Non vedo l'ora di conoscerti.